Perché a me non mi devi fraintendere, non ce l'ho con i caprioli. I caprioli sono animali bellissimi, daini, cervi, cinghiali, sono tutti belli. Però sono troppi e qui non ci deve stare. Perché mi hanno sciupato tutta la vigna. Gli olivi me li fanno seccare. L'orto l'ho rovinato. La rete, 6.000 euro di rete, tutte rotte tutti i giorni. Ci si fa più. Ricco, ho capito, ma sei polemico. Stai dicendo le stesse cose da settimane, ma basta. È così, e che cosa ci si può fare? Tu stai suonando la chitarra, sono polemico. Tu venisti a aiutarmi, però il problema è che bisogna divulgare queste cose. E come vorresti fare? Si fa una pubblicità, uno spot pubblicitario di Heidi Bond. Lo deve vedere anche Pippo Paolo. Potrebbe essere un'idea. E lo slogan come sarebbe? Lo slogan... Adotta un contadino. Chiedilo a Johnny, che col suo grano biologico riesce a sfamare decine e decine di cinghiali che altrimenti dovrebbero mangiare grano non bio. Chiedilo a Samantha, che grazie ai vari ungulati non deve faticare a vendere la propria frutta. Fortunatamente gliela mangiano tutta loro. Chiedilo a Paolo, che nelle proprie vigne ha scelto di allevare con passione interi branchi di caprioli, daini e cervi. Altro che Chianti Classico. Chiedilo ad Andrea e Leonardo, che anche quest'anno, se non fosse stato per cinghiali e caprioli, avrebbero dovuto sciupare la propria uva per farne del banalissimo vino. Loro non sono attori, ma i testimoni dei danni ormai insostenibili che i vari ungulati stanno arrecando all'agricoltura toscana. E te lo vogliono raccontare. Se poi non volete affrontare il problema seriamente, perlomeno adottate un contadino. Ci date 1.000 euro in mese, noi siamo contenti, ci va bene così. Mi rimetto, poi vi do l'IBAN e fate il bonifico mensile. Per Natale, adotta un contadino. Attenzione, fare il contadino può creare dipendenza. Non dare il contadino in mano ai minori di 3 anni. In questo video nessun contadino è stato maltrattato. Campagna di sensibilizzazione sui continui e insostenibili danni arrecati da cinghiali, caprioli, daini, cervi, istrici, volpi, ippopotami, gazzelle, leopardi, scimmie urlatrici, pappagalli, capidogli, ornitorinchi, giraffe senza collo, azalee, muschi e licheni, chiocciole, scale a chiocciola, salsa verde, Maurizio Costanzo, termosifoni di Ghisa, raggi gamma, alabarda spaziale, vortice di luce tra le stelle, gomme da neve e via, via, gli è tardi, c'ho da andare a mangiare, dai!